Alors, bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va commencer notre vidéo avec un peu de grammaire, c'est-à-dire les articles contractés, cioè le preposizioni articolate. Et alors, je vais vous les expliquer. Alors, nous, on utilise la méthode Viens encore avec nous. C'est der scuola, l'auditeur, CIDEP. Et juste pour vous donner des infos sur les vidéos que je suis en train de faire, s'occupe de cette méthode-là. Alors, les articles contractés. Alors, qu'est-ce que c'est? Sono le preposizioni articolate, e cioè quando io dico vado al cinema, vado al ristorante, vado alle poste, ecco, praticamente io non faccio altro che formare queste preposizioni articolate che in francese si chiamano article contractés, in questo caso con la preposizione a, prendendo la preposizione semplice a e aggiungendo gli articoli a seconda del sostantivo che segue. Quindi se un sostantivo è singolare femminile, in francese avrò la e rimane uguale, perché se je dis je vais à la piscine, rimane sempre a la. O se je dis je vais à l'hôtel, che c'ho L apostrofo, rimane uguale. Ma se dico vado al cinema, io avrei l'articolo le, singolare, ma non posso dirlo, allora a questo punto faccio una contrazione e dalla preposizione a più le ottengo o. Allora, vi faccio vedere. Allora, devo scrivere al contrario. Allora, l'accento A plus les, alors devient O. Alors, on va voir si j'ai bien écrit. Oui, A plus les devient O. Avevamo già detto che AU in francese si pronunciava O. Allora, quindi la pronuncia è O, au cinéma. E un'altra contrazione avviene quando io ho il plurale, quindi A plus le, plurale, ottengo sempre O, ma a questo punto lo scrivo al plurale aggiungendo una X. Allora, A plus les, ça devient O. Et regardez, A plus les O. Donc, c'est la même prononciation, mais avec X au pluriel. Quindi stessa pronuncia, ma con la X al plurale. Alors, on va voir les exercices, les exemples de notre méthode, de notre livre. Alors, nous avons A plus les O. A plus l'apostrophe A et l'apostrophe, par exemple à l'hôtel, ça c'est pour le masculin, masquile, féminin, féminile, A plus la à la piscine, à la gare par exemple, et A plus l'apostrophe, ça reste pareil, A plus l'apostrophe, par exemple à l'école. À l'école, bon, à l'atelier, non, l'atelier c'est masculin, mais bon, avec la voyelle ou H muet, vous mettez l'apostrophe, quindi con H muta e la vocale. Andiamo a vedere. Alors, nous allons au cours de tennis. Quindi andiamo alla lezione di tennis. Je vais à la piscine. Vous allez au stage di ski, quindi andiamo ai corsi di sci e quindi plurale.
Elle va à l'atelier de fotographie. Ils vont à l'école. Vanno a scuola, vanno al laboratorio di fotografia. Ils vont aux leçons de roller, quindi vanno alle lezioni di rollerblades. Allora, al plurale dice esiste un'unica forma per il maschile e il femminile, quella che abbiamo visto prima. O. Allora, o è sia per il maschile che per il femminile. Quindi, au courant, court è una parola maschile, si scrive uguale sia al singolare che al plurale, come abbiamo già detto, perché quando ho una parola al singolare con la S finale rimane lo stesso, così al plurale. E invece au leçon è una parola femminile, lezione, corso, e quindi al plurale rimane sempre con O avec X, là. Quindi sia per femminile e maschile, ma féminin e masculin. O. Quindi qui avete degli esercizi, avete ad esempio trasforma al singolare come nell'esempio, au terrain de basket al plurale diventa stessa pronuncia, au terrain de basket, ma a questo punto devo togliere la X, eccetera, eccetera. Qui avete degli esercizi per appunto assimilare, voi studiate la regola, assimilare e andare avanti. Visto che in questa unità abbiamo visto gli sport e quindi vado in piscina, vado a danza, vado a tennis, eccetera, arriviamo ora a studiare, vedere tutta la coniugazione du présent indicatif du verbe aller. Aller, cioè andare. Alors, là, vous pouvez l'écouter, et moi, je vais les lire. Alors, je vais, tu vas, il, elle, on va. Vous pouvez ajouter on. Je vous l'écris là. Je me suis trompée peut-être avec les N, mais bon, ça marche, ça va. Non, j'ai bien fait. On, vous l'ajoutez à la troisième personne singulier. Nous allons, vous allez, ils, elles vont. Alors, c'est un verbe irrégulier, irregolare, comme en italien. Et pourquoi c'est irrégulier? Pourquoi? Parce que la première partie va changer. Alors, quindi cambia la prima parte, quindi la radice, e avete, come in italiano, io vado, tu vai, egli va, quindi la radice con va, vai, vado, mentre al plurale cambia la prima persona, allons, andiamo, allez, andate, e poi ritorna vanno, vont. E quindi come in italiano cambia questo verbo. È molto facile, va imparato bene perché lo useremo molto anche poi in futuro per formare un tempo futuro che vi ho già detto. Alors, donc, je vais, tu vas, il, elle, on va, nous allons, vous allez, ils, elles vont. Par exemple, je vais, j'espère, je vais à l'école. Vous allez à l'école. Vous allez au cinéma. Nous allons au parc. Avec un pluriel, vous allez au restaurant. Ça peut être singulier pluriel. Vous allez au supermarché, etc. Vous allez à la pharmacie, ça ce sont les choses qu'on peut faire. Aller à la pharmacie, aller au supermarché. Pendant cette période, on dit en français des confinements. Confinement è quindi questa situazione di quarantaine. Alors, et c'est comme ça. Alors, puis nous avons vu un autre verbe. L'autre verbe est le verbe préférer. C'est un verbe très long, lungo. Et alors, on va voir avec une particularité. Il y a les accents qui changent. Alors, nous avons
Je préfère, tu préfères, il, elle, on préfère, nous préférons, vous préférez, il, elle préfère. Alors, si vous regardez les accents, changent. Allora, abbiamo gli accenti uguali all'infinito, quindi preferé, che messi in quella posizione, allora vediamo se io faccio così, forse voi li vedete meglio, perché dovrebbero essere al contrario, nel foglio li vedete verso, quando siamo in classe io dico verso la porta, però in questo caso forse è così perché è al contrario. E quindi, in un altro caso, quando li abbiamo invece così, io dico a tetto, va bene? Per ricordarvelo. Allora, quindi vediamo verso la porta, pensiamo di essere in classe, voi guardate me e quindi io indico verso la porta, quindi la porta sta alla vostra destra, se rispettiamo come siete posizionati in classe. Quindi abbiamo l'infinito con i due accenti verso la porta, poi lo ritroviamo nelle prime due persone plurali, nous e vous. Alors, e quindi infatti sentite che il suono è préféreront, va bene? Uguale. Attenti, cambia nelle altre persone perché proprio il suono della voce è diverso. Io dico je préfère, vedete che préfère ho due diverse. La prima è chiusa, quindi ha un accento acuto, aigu, e l'altra dico pré. Mentre quando dico faire, sentite che la bocca è più aperta, quindi il suono è più aperto ed è una grave, quindi grave, grave, il suono è grave. Quindi préfère, je préfère, tu préfères, il, elle, on préfère, quindi gli accenti sono sempre a tetto. I primi due plurali abbiamo nous préférons e vous préférez, sempre con gli accenti invece acuti verso la porta. Ecco che si ritorna la terza persona plurale, come abbiamo già visto in altri verbi, è uguale alle prime tre singolari e io ho il, elle, préfère. Sentite come cambiano i due accenti, uno è acuto e uno è grave. E infatti così si comportano tutti i verbi che hanno, all'infinito la E con l'accento acuto, cioè verso la porta, sulla penultima sillaba. Ed ecco che abbiamo préféré, posséder, considérer, eccetera, eccetera. Quindi cosa succede? Prendono un accento grave alle persone del singolare e alla terza persona plurale, perché, non ve lo dice il libro, perché l'ultima sillaba è muta. Cosa vuol dire muta? È questo. Se io dico tu préfères, io mi fermo a préfère, a sentire la R, perché la E poi è muta, quindi cade. Quindi in tutte quelle persone che préfère, l'ultima sillaba è muta. Allora, se l'ultima sillaba è muta, la penultima diventa grave con l'accento, quindi verso la finestra, e in questo caso forma con l'accento precedente, se c'è anche sulla sillaba precedente, l'accento acuto con quello grave formano il tetto, va bene? Mentre se io dico préférons, préféré, io dopo la R ho un'altra sillaba e è una sillaba sonora perché io la sento, perché dico préférons, cioè on, préféré, dico e, sentite?
quindi quelle non sono mute. Poi altrimenti, se non vi rimane in mente, pensate che l'infinito e nu e vu hanno gli accenti verso la porta, mentre le altre persone hanno l'accento grave. Però se capite bene il meccanismo del suono e quindi capite che l'ultima sillaba è muta perché non si pronuncia e quindi quella sillaba precedente dovete mettere l'accento grave perché appunto sentite allora è più facile, va bene? Comunque ci vuole un po', ragazzi, siete in prima, però insomma noi queste cose le facciamo. Allora, quindi avevamo forse già accennato anche la E, quindi l'accento della E acuta e la E grave, ce le abbiamo anche a pagina 372, e quindi dove appunto abbiamo ridetto le stesse cose, vi ricordate anche le finali mute che sono quali sono le consonanti finali che non si pronunciano nelle parole? Quelle che si ritrovano nella frase che abbiamo scelto per convenzione, che è ex deposito gas. Ve lo ricordate? L'avevamo già detto, l'abbiamo detto più volte, forse solo con la terza C o forse anche con la terza E avevamo già iniziato a scrivere le regole o con la terza D. Comunque poi fatemelo sapere perché ora non me lo ricordo bene, va bene? Allora, vi invito anche a svolgere la pagina 372 e le altre, la 98, la 97, la 98, la 372 e poi vedo se ne aggiungo qualcuna, ma non vi preoccupate perché ve lo scriverò sia su WeSchool che sul registro elettronico. Alors, donc, on a fait un peu de grammaire aujourd'hui. Passez un bon fin de semaine et à la semaine prochaine, à vendredi prochain. Au revoir, hein? Je vous embrasse. Au revoir, merci.